bello tutti ragazzi e benvenuti sul canale ragazzi oggi come vi ho avuto a tutti oggi vi andate nel calendario di serie B del giorno di ritorno perché quest'anno il calendario è asimatico come quello della serie ragazzi quindi oggi vi andate nel calendario di serie B del D ritorno perché quello di di Antoinette ragazzi è uscito ieri ragazzi quindi ragazzi iniziamo più, fammi un picco, non c'è lo scherzo allora ragazzi iniziamo, ventesima giornata, Bari Ternana, Catanzacolecco, Ciccatella, Palermo come spazio, Cremonese Cosenza, Modra X, ragazzi perché non so cosa è la X ragazzi è una squadra che ragazzi la reggiana non è stata così, cioè ragazzi la reggiana ragazzi ragazzi hanno rifiutato la richiesta di iscrizione ragazzi e quindi potrebbe essere riprescata il breccia e perché era ragazzi quindi non ho una sicura chi è andata tra breccia o reggiana o se la reggiana, grazie poi parma, Ascoli, Pisa, Reggiana subito di loro, Ferar, Pisa, Venesia, Sampdoria ventunesima Ascoli, Bari, Cosenza, Venezia Ferar, Pisa, Catanzaro, Lecco, Pisa, Palermo, Modena, Reggiana, Como, Sampdoria, Parma spazio, Cremonese, Cremonese, Cittadella, X, subito di loro ventunesima Bari, Reggiana da Tanzaro, Parma cittadella, Sampdoria, Como, Ascoli crevolese, X, Ferar, Pisola, Coppa, Modena, Parma, Pisa, Spezia subito di loro, Cosenza, Venezia, Ternana Ascoli, XXIII, XXIII, Ascoli, Sordirol, Cosenza, Pisa, Lecco, Cremonese Palermo, Bari, Parma, Venezia, Reggiana, Ferar, Pisa, Sampdoria, Modena, Spezia, Catanzaro Terranea, Como, X, Cittadella ventunesima Bari, Lecco, Catanzaro, Ascoli, Cittadella, Parma, Como, X, Cremonese, Reggiana, Ferar, Pisa, Palermo Modena, Cosenza, Pisa, Sampdoria, Sottirol, Venezia, Ternana, Pisa venticinquesima giornata Ascoli, Cremonese Bari, Bari, Ferar, Pisa, Salone, Catanzaro, Sottirol, Lecco, Cosenza, Palermo, Como, Parma, Pisa, Reggiana, Ternana, Sampdoria, X, Spezia, Cittadella, Venezia, Modena venticinquesima giornata Cittadella, Catanzaro, Como, Parma, Cosenza, Sampdoria, Cremonese, Palermo, Ferar, Pisa, Ascoli, Modena, Spezia, Pisa, Venezia, Sottirol, Bari, Terranea, Lecco, X, Reggiana venticinquesima giornata Ascoli, X, Catanzaro, Bari, Lecco, Como, Parma, Cosenza, Pisa, Modena, Reggiana, Sottirol, Sampdoria, Cremonese, Spezia, Feral, Pisa, Venezia, Cittadella venticinquesima giornata Lecco, Terranea, Palma, X, Palermo venticinquesima giornata Catanzaro, Reggiana Catanzaro, Reggiana Catanzaro, Reggiana, Cosenza, Cittadella Cremonese, Como, Lecco, Palermo, Modena, Ferar, Pisaro, Parma, X, Pisa, Ternana, Sampdoria, Ascoli, Spezia, Sottirol, Venezia, Bari Trentesima giornata Ascoli, Lecco, Bari, Sampdoria, Cittadella, Modena, Como, Pisa, Feral, Pisa, Parma, Palermo, Venezia, Reggiana, Spezia, Sottirol, Cremonese, Ternana, Cosenza, X, Catanzaro Trentunesima giornata Como, Sottirol, Cosenza, X, Cremonese, Feral, Pisa, Como, Lecco, Cittadella, Modena, Bari Palma, Catanzaro, Pisa, Palermo, Sampdoria, Ternana, Spezia, Ascoli, Venezia, Reggiana Trentaduesima Ascoli, Venezia, Bari, Bari, Cremonese, Carnazzaro, Como, Feral, Pisa, Cosenza, Palermo, Sampdoria, Reggiana, Cittadella, Spezia, Lecco, Subtirol, Parma, Terran, Modena, X, Barrio Trentadresima giornata Cittadella, Ascoli, Como, Bari, Cosenza, Palermo, Cremonese, Ternana, Lecco, Reggiana, Modena, Catanzaro, Parma, Spezia, Pisa, Feral, Pisa, Santoro, Subtirol, Venezia, X Trentadresima Trentadresima Ascoli, Modena, Bari, Pisa, Catanzaro, Cremonese, Feral, Pisa, Locomo, Lecco, Spezia, Palermo, Palermo, Palma, Reggiana, Cosenza, Spezia, Com, Spezia, Tandoria, Subtirol, Cittadella, X, Ternana Trentadresima giornata Trentadresima Cettadella Cittadella Cittadella Ferro Pisolo Cosenza, Bari, Modena, Sultiol, Paramo, Reggiana, Parma, Lecco, Pisa, Catanzaro, San Dora, Como, Ternana, Ascoli, Venesia, Cremonese, X, Spezia 36. Ascoli, Cosenza, Bari, Parma, Catanzaro, Venezia, Combo, Cittadella, Caronese, Pisa, Feralpisolo X, Lecco, Sampdoria, Reggiana, Palermo, Modena, Spezza, Palermo e Subtior, Terrano. 37. Cittadella, Bari, Cosenza, Spezza, Modena, Combo, Palermo, Ascoli, Parma, Caronese, Pisa, Subtior, Sampdoria, Reggiana, Terrano. 38. Cittadella, Catanzaro, Venezia, Feralpisolo X, Lecco. 38. Ultima ragazza di Serie O. 39. Ascoli, Pisa, Bari, X, Catanzaro, Sampdoria, Combo, Cosenza, Cremonese, Stricadella, Feralpisolo, Ternana, Lecco, Pò, Modena, Reggiana, Parma, Spezza, Venezia, Subtior, Palermo. 39. Questo, ragazzi, è il calendario della Serie B, ragazzi. 39. E quindi, ragazzi, ci vediamo dopo domani con, ragazzi, dei video un po' diversi. 40. Anzi, vi ho dato il calendario delle squadre di Serie O, ragazzi. 40. Ragazzi. 40. Ragazzi. 41. Ricordiamo solo di alcune. 42. Non di tutti, ragazzi. 42. Cioè, solo delle cose più quotate. 43. Inter, Mina, Rapp, Napa, Juve, Lazio, eccetera eccetera. 43. Quindi ragazzi, ci vediamo dopo domani con il calendario di una squadra di Serie O. 45. Ciao ragazzi! 41. Ciao ragazzi! Grazie a tutti